Diplomatasi presso la Scuola del Piccolo Teatro di Milano. Ha studiato canto e recitazione con Linda Wiese. Seguendo vari stagia a Los Angeles con Judy Weston, Metodo Actors Studio, in teatro ha lavorato, tra gli altri, con Dario Fo e Franca Rame. Gabriele Salvatores, Paolo Rossi, anche suo compagno di vita per molti anni. Cesare Lievi e Enzo Iacchetti.